Il sindaco Morena Martini lo aveva scritto subito su suo Facebook. Samuele Battistella, orgoglio rossanese. Il giovanissimo vincitore, mondiale under 23, di ciclismo, nello Yorkshire, maglia irridata guadagnata con forza sportiva e per comportamento antisportivo altrui, è stato onorato nel suo comune dagli amici, dai concittadini e ovviamente dalle autorità del comune in grande spolvero. Inno di Mameli è soppressa, radici e semplicità e capacità di accellere, proprio come il campione rossanese. Ora toccherà il salto tra i professionisti, dal prossimo anno sarà un corridore del team NTT.